Il Duomo di Modena, opera dell'architetto Lanfranco e dello scultore Viligelmo, è una delle espressioni più alte dell'arte romanica in Europa. La sua costruzione risale al 1099, mentre la consacrazione avvenne nel 1184 per mano di Papa Lucio III. La facciata del Duomo è divisa in 3 settori che corrispondono alle navate interne. Sotto il rosone dell'XI secolo si trova il portale maggiore, opera dello scultore Viligelmo. Le sculture di Viligelmo che ornano la facciata e il portale mediano raffigurano soggetti sacri e profani, unendo armoniosamente storie della Genesi, figure di profeti e rappresentazioni della vita quotidiana e della natura. Ci troviamo all'interno del Duomo di Modena. La chiesa presenta una pianta basilicale divisa in 3 navate, una maggiore e 2 laterali. La divisione è realizzata attraverso l'inserimento di pilastri cruciformi e colonne libere. Il soffitto in origine era a capriate lignee, venne poi sostituito nel 400 con l'attuale a volte costolonate. La zona dell'altare è caratterizzata dalla presenza dello splendido pontile marmoreo, opera dello scultore Anselmo da Campione. Il pontile è costituito da 2 parti. Nell'ambone troviamo Cristo Pantocrate con a lato i simboli dei 4 evangelisti, mentre nel resto del pontile, in sequenza, vediamo varie scene, vari episodi della vita di Gesù Cristo. In primo piano, ciò che viene rappresentato con maggiore enfasi è sicuramente l'Ultima Cena, che occupa quasi la stragrande maggioranza della superficie del pontile stesso. La cripta costituisce senza dubbio la zona più sacra di tutta la chiesa. La cripta è costituita da ben 33 colonne, tutte recanti un capitello originale. Al centro della cripta troviamo il sarcofago con le spoglie del vescovo San Gimignano. Ogni 31 di gennaio il sarcofago viene scoperchiato in modo tale che i modenesi possano rendere omaggio al loro santo patrono. Sul lato meridionale, percorrendo alla destra del monumento, si aprono la Porta dei Principi, detta anche Porta del Battesimo, e la Porta Regia, in marmo rosso veronese. Alla cattedrale si poteva accedere attraverso numerose porte. Quella che troviamo alle mie spalle è la famosa Porta Regia, che era stata costruita per volontà dei conti e dei notai modenesi che volevano avere un accesso privilegiato al Duomo stesso. Sul lato settentrionale, lungo via Lanfranco, si trova invece la Porta della Pescheria, testimonianza dell'influenza borgognona. Questa porta, opera dei seguaci di Viligelmo, presenta nell'archivolto scene cavalleresche, tratte dal ciclo bretone, che riprendono le vicende di Re Artù. In vicolo Lanfranco, vicino a Porta Pescheria, sono situati 2 musei del Duomo che conservano preziosi reperti provenienti dalla chiesa. Nella splendida cornice dei musei del Duomo troviamo l'altarolo portatile di San Gimignano, recentemente restaurato dall'Opificio delle Pietre Dure di Firenze. Probabilmente l'altarolo era, secondo tradizione, l'altarolo che San Gimignano si portava dietro nelle sue prediche fuori sede.